Un politico senza scrupoli! Qualunque cosa accada Martina sta con te! Un autista a tutto fare! Martino! Prima di tutto io mi chiamo Mariano! Marino! E' una prorompente stellina! Cosa vuole dire tuo marito? Sì, stronzo! Ma succede Maria? Quest'anno a Natale! Sto preparando la faragona! Sono qui davanti con mio marito che... Io ho appena spalancato le cosce! Si cambia coppia! Oh Dio! Commedia sexy! A Natale! Perché non viene a dormire da me? Vuoi che ti prepari una camomilla? Grazie a tutti!